Amici sportivi, ben ritrovati, prontissimi per un nuovo match. Il servizio di oggi è gentilmente offerto da ZS con sede a Vedelago in via Vicenza 45. Un grazie anche al ristorante Castelli, Giulietta e Romeo, li puoi trovare a Montecchio Maggiore in via Castelli 4 Martiri 4. E un grazie anche a Teslic in Tonaci, lo puoi trovare a Montecchio Maggiore in via Paglierina 10. Andiamo a vedere insieme le immagini del match. Siamo qui con Antonio Mandato, direttore sportivo del Montecchio Maggiore. Un buon punto, Antonio, che interrompe la sequenza delle 3 sconfitte. Sì, diciamo che dopo le ultime 3 prestazioni dove non abbiamo portato a casa un punto, oggi accettiamo il pareggio, anche se per la classifica così conta relativamente. Però la prestazione c'è stata, la squadra è stata in partita fino alla fine con attenzione e quindi diciamo portiamo a casa un qualcosa di positivo. Peccato perché nel primo tempo si poteva magari passare in vantaggio viste le numerose occasioni da rete o comunque conclusioni, mentre nel secondo tempo si è sofferto perché a onor della cronaca, a dire la verità, Zupperdoni è andato 2 volte vicinissimo al gol del vantaggio. Sì, è vero, infatti penso che il risultato rispecchi proprio l'andamento della gara, perché il primo tempo un buon Montecchio, nel secondo tempo loro hanno avuto qualche occasione in effetti e dunque pareggio equo. Chiudiamo con una battuta, Antonio, colgo l'occasione per farti gli auguri di buon compleanno. La squadra ci è andata vicino a farti un grande regalo, ti ha fatto un mezzo regalo, insomma ecco un buon punto, anche se speravamo una vittoria. Diciamo che il regalo lo avanzo e speriamo me lo facciano domenica prossima.